Ufff! Allora! Allora! Voi messo qui! Duro, bello! Venga, tu madre! Hai dico che su puta! Non la si che perciò! Eccere! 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 Vitta lokura, vitta! Dura,wa nueve,va... Dura,duro,duro! Duro,duro! See,se le bajó la azúcar al wapi! Ze baxo al wampi! Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Duro, guerrero. Vieni, vieni. Vieni, vieni. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Un'altra! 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 Ya dame la mano un buon pedo. Dame la mano. No, perché... No! Te dite che me dite la mano, puto! Esa è! Un'altra pedo! Ah! Ch***a tu madre, puto! C***a qui, puto! Ah! Ch***e... A male... Deja! Vuelo, buelo! bravo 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 Duro ciclone, échale! Bravo! 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bravo 4, 7, 11, 12 5, nico Oggi vicino! Voi scoprire! Voi scoprire! Voi scoprire! Che dice! Oh! Voi scoprire! Voi scoprire! Voi scoprire! Eh, noi stiamo cerca! Oh! Voi scoprire! bravo bravo Grazie mille Bravo